Trem e vai! Plummo, plammo, plimmo, plummo, a mezzer. Spostati. Kim lissin wissi stromirti zing, o galanga bule zee. Ti vuoi spostare sì o no? Lo vedi che dobbiamo passare col tren. Bum, ton, sbree. Comunca nalzi in gilonga. Ton, clotan. Glio, so, crasso, creping. Vicozzi da man. Se non disposti, vengo lì. Ti tiro uno schiaffo e ti faccio diventare vagabondo. Ti piglio la testa e te l'anvilo dentro l'orecchio. Ah no? Ah no? Ah no? E va a fangolo. Ping, ping, so, creping, crepingi. Uaah! È morto. Ma non si è spostato. Ma non si è spostato. Ma non si è spostato. Grazie.